Sono McCloud. Gennaro McCloud. Un immortale, un Elander, che io da 5.000 anni non voglio morire, non ce lo faccio più. Oggigiorno è difficile accampare. Sto rivalutando un medioevo. Io sono tuo fratello maggiore e mi devi portare rispetto. Io sono McCloud, Lelouch McCloud. E che tenga Io tengo 2 bastoni, e tu che c'hai? Io tengo 2 spade. Allora fai il duro. No, facci schifo. Oh, ma fatto sto sampugnare. Va bene Lucio, ma se mi canti una bella canzoncina ti do la rivincita. Scappa la canzone. Per colpa di mia moglie ho perso il lavoro, per colpa di mia figlia ho perso la patente e mo per colpa tua ho perso pure a carte. Oi, ma facete mettere una scoop. Rivincita, grazie. Prego. Gennaro? Genna, hai aggiustato sta lavatrice? È un po' difficile. È difficile, per te è tutto difficile perché tu non sai fare niente, non sei buono a niente. Io mo come faccio con questa pelliccia? Non vedi che è tutta sporca? Mi fa tutto un prurito. Tesoro, ma è normale, te l'ho comprata al mercato delle Pucci. No, allora tu a me mi vuoi fare arrabbiare proprio, dillo. Non sei buono a niente, perché ti ho sposato? Che uomo sei? Amore, ma un po' di pazienza. Sto passando un brutto periodo. Pensa che nei secoli ho fatto lavoro in tutte le posizioni e ma non riesco a mettere sta lavatrice a 90 gradi. Io voglio sapere dove stavo nei secoli, perché tu con me non sei buono né a 90 e né a 69. Genna, la verità è che tu sarai pure immortale, ma c'è cinzo. Voglio morire. Ciao Gaetano, come stai? Caro Gennaro, benissimo, le cose vanno benissimo, vanno a gonfie vele, amico mio. Pensa che ieri ho venduto una Ferrari. E quanto ti hanno dato? 2 anni con la pena sospesa perché era rubata. Ma non ti preoccupare, tu ti fidi di me? No, Gaetano. E appunto per questo, fai fare a me, guarda qua. C'ho un gioiellino per te, questo è un gioiellino. Questa riesco a dartela per soli 30.000 euro. Oddio, non c'ha un po' di chilometri, non c'ha l'aria condizionata, però c'ha 100 cavalli. 100 cavalli, Gaetano. Non mi metto. Ma che stai dicendo? Gaetano, ma c'è un fu pacco, vieni con me, vieni. Ti spiego una cosa. Vieni con me, vieni. Andiamo, ma non va bene. Gaetano. Gaetano, vedi questo lama? Mi do a mangiare un po' d'erba, lo cavalco e mi porta in giro per il mondo. Ma è bellissimo, però stiamoci attenti perché di solito il lama ha l'abitudine di sputare. Gaetano, mi hai cercato 30.000 euro in auto, se non sputa lui ti sputa un bacino. Ciao, vai giù.